Ciao a tutti ragazzi, io sono TheRexen e ben ritornati su Five Nights at Freddy's 3 Ogni volta per forza mi devo impacchinare Cioè, cerco... Sì, però è la bossa Cerco di impormi di non sbagliare, però, intanto Niente, non si muta la chiamata, perfetta, posto Midi già Lo mettiamo... Qua Lo guardiamo perché serve lui Io guardo... Ah, eccolo, eh, guardate Accanto al Play Audio, sopra Quello è il suo occhio Guardiamolo È scomparso Infatti non è qua Cavolo No, già se ne... No, non se ne andate Va bene, qui non c'è Qui non c'è Aspetta No Eeeh Non riesco a trovarlo Eccolo Vai, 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 vai Mettiamolo qua Cavolo, sono andato Cavolo Ah Ah Vai L'ho bloccato Rimaniamo così Rimaniamo così Tanto Dove cavolo puoi andare Curo Dove cavolo puoi andare Oh, sono andato Dove sarà ora Affanculo che qua non c'è Dov'è Cavolo Dov'è sto animatronico Qui non spunta Qui non spunta Dov'è Video error Dai, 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 dai Forza Andiamo Dai No, non è qua Ehm Mettiamolo qua Cerchiamo di attirarlo Io non lo trovo più No Mi dimentico sempre di Eccolo, vai Ti ho in pugno Non puoi scappare Quello era Una visione Non so se l'avete visto bene Ma era tipo Il bambino palloncino Allora Concentriamoci Cerchiamo di fare le cose bene E' lì Eccolo, eccolo Eccolo, bastardo Vieni qua Se n'è andato Eccolo Minchia Scusate, ragazzi Scusate Davvero mi è scappato Non Cercherò di Di non dire parolacce Perché E' importante Mi è scappato C'è la canzoncina E non mi piace Potrebbe essere Per tutto Quando c'è la canzoncina Mettiamolo qui Dai Dai, dai, dai Resisti Ma chi è ancora? No, no, no No, cavolo No Vaffan No, non mi puoi fare lo jumpscare Ti prego Dai Mi ero comportato benissimo Ti prego No, ti prego Dai Vattene via Ti prego Forse se lo guardo Troppo tempo Mi sto cagando sotto Ragazzi Dai Suona Sono quasi le sei Forza Vattene via Dai Mi sono comportato benissimo Forza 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 Dai Mettene via Dai Vai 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 Sì Resteggiamo tutti Vi do a tutti un caffè Così non dormite la notte Vai Facciamo il minigame Oh Sono shika Guarda che bella shika Forse devo prendere tutti i dolcini Sì Uno Preso Due presi Scendiamo giù Oh Oh Che Mi sono cagato sotto Va bene Va bene Quindi Ha il potere Di rendere i bambini Tristi Cioè felici Capito Va bene Exit E passiamo alla notte 3 Ragazzi Io proprio qui Chiudo il video Noi ci rivediamo appunto ad un prossimo video Voi commentate Condividete Iscrivetevi al canale Mettete mi piace E noi ci rivediamo appunto ad un prossimo video Ciao a tutti ragazzi